Ciao a tutti e benvenuti a questo audio test numero 18. Così come preannunciato alla fine del 17 siamo in Italia per dei pedali costruiti appunto in Italia da Cesare Orlandi e il brand si chiama Core. Eccoli qua. Oggi vi parlerò di questi 4 pedali che sono Eden Drive, l'Oracle, il Leadstar e il Vibe Chorus. Quindi parliamo di 3 pedali di sintesi, quindi overdrive o distorsori, e un pedale, un'unità di ritardo che è un chorus. Allora, prima di entrare nel dettaglio facciamo il solito punto della situazione sull'audio test, nel caso che qualcuno di voi fosse la prima volta che vede uno dei miei video. Allora, per i primi 12-13 abbiamo utilizzato la PRS, in questo caso siamo passati sulla Strato. Questo è un Strato che utilizzo sempre in studio ed è una Stratocaster del 63, una Fiesta Red un po' scocciata. Attraverso un cavo di buona qualità, di ottima qualità, che è un Sonic Solutions, vado dentro, anche questo è un cavo italiano, vado dentro alla pedaliera, sempre italiana, che mi ha assemblato Claudio di FX Case, ho un buffer, poi entro nei vari loop, non è una pedaliera MIDI, è semplicemente un controller, e esco con un altro cavo Sonic Solutions, vado in un altro amplificatore, sempre italiano di Brunetti, Custom Work, nel canale pulito, poi in una cassa, microfono, Pro Tools e con questo microfono che riprende la voce. Prende dentro un pochino anche il suono delle corde, ma ho messo un compressore in sidechain dall'amplificatore a qui per cercare di cancellarlo il più possibile, anche perché poi devo parlare a volte mentre suono. Bene, allora, prima di entrare nel dettaglio di ciascun pedale, voglio fare una premessa che è importante perché Cesare ha una filosofia di costruzione che è un po' diversa da tanti altri pedali. Allora, prima di tutto il voice, anzi entriamo nel dettaglio, va. Vediamo l'Eden Drive. Eden Drive e Oracle hanno questi controlli: level, che è il livello ovviamente, il drive, qui si chiama gain, questo è drive, tone e voice. Dopodiché abbiamo questo deep switch, che qui ha 3 posizioni e qui ha 2, che questo regola il clipping, ma la cosa su cui vorrei soffermarmi è questo controllo di voice. Prima di tutto ve lo faccio sentire, che così, se vado qui, allora voice a 0, partiamo da 0, allora, che cos'è questo voice? Sentito così, se non vi spiego che cos'è e non vi faccio sentire che cosa ascoltare, potrebbe sembrare un normalissimo controllo di tono, ma così non è. Ora, quando noi pensiamo all'equalizzazione, e di questa cosa ne ho parlato lungamente anche in uno dei miei manuali, I suoni della chitarra, in uno dei volumi del DVD, il primo mi sembra, sì, parlando di EQ, noi immaginiamo di vedere anche graficamente l'equalizzatore, no? Che è nello spettro di frequenze, quando si vede l'analizzatore di spettro, che va circa da 20 a 20.000, perché questo è più o meno lo spettro udibile. Ovviamente se uno sente i 20 Hz ha un orecchio molto buono, così come se senti 20.000. Quindi per voi che guardate 20.000, ok? Dalle frequenze più basse alle frequenze più acute. Ora, che cosa fa il voice? Quando noi equalizziamo, di solito, se giriamo il pomello, vediamo una curva che, in base alla frequenza centrata, va a enfatizzare quella frequenza. Dopodiché è possibile allargare quello che viene chiamato Q, o in italiano viene chiamata anche campana, la campana dell'equalizzatore. Più è stretta, e quindi più significa che la frequenza che noi abbiamo scelto viene enfatizzata senza andare ad interessare quelle interessanti. Quando è molto stretta si chiama notch filter, è scritto N-O-T-C-H. Quando invece è parecchio larga va a enfatizzare anche le frequenze vicine. Voglio dire che a seconda se sia un equalizzatore a terzi d'ottava, questa non ci interessa. Io posso prendere 1 kHz, portarlo su anche di 10 dB, senza andare a influenzare più di tanto se sono a 1 kHz, i 500 Hz e i 1500, i 2000, mentre se tengo una campana larga invece enfatizzerò di 10 dB i 1 kHz, magari a 500 Hz o a 2000 sono ancora su di 4-5 dB, perché la campana è molto larga e morbida. Poi ci sono tante forme di campana. Ok, perché dico questo? Perché il voice è un controllo di tono pre-gain, prima del guadagno, che, sempre immaginando che voi guardiate da 20 a 20 kHz l'EQ, parte da 0, enfatizza, e mentre cambia il guadagno, questo è il guadagno in termini di decibel, cambia anche la frequenza. Quindi significa che io da voice 0, significa che sono più scuro e con poco guadagno, vado sempre più su
e lo sposto in su. Significa che al massimo avrò il massimo guadagno pre-gain sulle frequenze più acute, quindi andrò a saturare anche maggiormente le frequenze più acute, quindi avrò, tanto per esagerare, un pochino più crunch sulle note basse e un pochino più invece di distorsione sulle frequenze acute. Questo lavorerà molto in coppia, è quello che vi farò sentire, con il dip switch centrale, che è questo, che fa modern sul centrale nulla e giù vintage. Qui invece in questo caso, essendo soltanto a 2, distortion e crunch, non ha la posizione centrale. Che cos'è? Quasi tutti i costruttori di overdrive o di distorsori mettono qualcosa del genere, quindi anche Fulton piuttosto che Landgraf. Sono 3 modalità di raggiungere il clipping. Cosa vuol dire? Vi ha già parlato 1 o 2 audio test fa di come io faccio raggiungere il clipping nei suoni overdrive con 2 o più overdrive. Bene, il punto di clipping è il punto in cui un'onda che non è distorta, che quindi ancora ha una forma sinusoidale arrotondata, quando noi la andiamo ad alzare e a schiacciare diventa un suono distorto, quindi si squadra l'onda. Questo punto di clipping viene raggiunto in 2 modi. Uno, ho un'onda sinusoide, quindi bella rotonda, guadagno e quindi arrivo al punto di clipping, oppure sposto il punto di clipping in giù. In questo modo col dip switch facciamo questo: nella posizione centrale non ci sono elementi che abbassino il punto di clipping e quindi abbiamo un suono che è più alto e un po' meno distorto, dove la distorsione arriva proprio nel punto massimo, la saturazione o distorsione che si voglia. E quando arriviamo invece nella posizione V, che sta per vintage, abbiamo dei LED che hanno un punto di clipping più basso. Nella posizione di sopra, nella posizione modern o distortion dell'Oracle, abbiamo invece dei MOSFET che hanno un punto di distorsione ancora più bassa. Tanto per dire, il segnale che noi gli diamo, non potendolo variare perché arriva direttamente dalla chitarra, se dovessimo parlare di volt o di millivolt, faccio un esempio: se non mettiamo un punto di clipping ma è semplicemente quello del circuito al punto centrale, noi per esempio diciamo che il LED quando gli arriva un segnale di 2 volt è il punto di clipping, quindi lui lo squadra, lo pettina, no? Cioè arriva un segnale ma lui più di 2 volt non li fa passare, lo tira giù. Se fossero 2 volt quelli del LED, quello invece del MOSFET sarebbero 0,9. Questo è un esempio, cioè vuol dire che ha meno della metà di punto di clipping. Questi sono numeri, ripeto. Uno, bisognerebbe andare da degli ingegneri per rendere l'idea, ok? Io non sono ingegnere, quindi non mi dopo scrivete hai sbagliato perché il LED c'ha 1,8, non lo so, è un esempio. E quindi cosa significa? Che se vado qui ho questa distorsione in M che sta per modern, punto centrale non ho la distorsione, infatti il suono non è pettinato di sopra, ha molta più escursione dinamica. Vado in vintage, quindi proviamo, sentiamo la differenza tra vintage e modern. Sentite come si arricchisce. Bene, adesso entriamo nel dettaglio di questo Eden Drive per farvi sentire questi controlli. Allora, voice. In questo caso sono level a metà, drive a manetta, tono a metà e il voice a manetta. In modalità modern. Modalità vintage, si alza un po' il volume perché abbiamo alzato il punto di clipping. Cosa succede? Posso ottenere questo suono anche così chiaro e aperto in 2 modalità. Uno, voice a manetta, quindi guadagno sulla parte acuta e il tono lo tengo così. Oppure apro il tono e chiudo il voice. Quello che cambia è la quantità di legame armonico che prendono le note tra di loro. Allora, provo a stare zitto che sapete per me è difficile. Ora, il timbro è molto simile, perché sentite la parte acuta, però se sentite all'interno delle voci il suono è meno pieno perché non ho guadagnato sulle parti acute. È come se con questo circuito, ma si sente ancora di più nell'Oracle, Cesare avesse fatto che sulle medio-basse abbiamo un overdrive e sulle acuti invece abbiamo un distorsore. Sono molto separate le note. Vado su col voice, chiudo il tono. La compressione è maggiore,
le note sono più legate tra di loro, c'è meno dinamica, cioè quando picchi una nota la nota non scende, resta su perché abbiamo dato dell'overdrive, della distorsione. E quindi l'effetto è quello di avere un po' un compressore che pompa, se vado qui su questa cosa. Questo pedale è, diciamo che forse quello più diffuso di Cesare di Core è l'Oracle, però l'Head and Drive secondo me invece è uno di quelli più versatili. Vi faccio sentire in che senso. Posso passare da un suono così, che nonostante i single coil è un suono rock, sistema la quadratura. Ok, da questo suono tolgo la parte di clipping, scendo ovviamente col volume, scendo un po' con questo. Vado sul vintage e ho un suono molto più bluesy. Ok. Quindi posso passare veramente a una marea di suoni. Per esempio a me piace molto il suono pulito che fa l'Oracle, in questo modo però vado su di drive, tolgo il punto di clipping, vado ad aprire qui, svuoto di armoniche, metto un effettino. Riesco a tenere il suono abbastanza chiaro, sufficientemente compresso ma aperto, senza avere distorsioni, però ho il pieno dell'armonica. Ok, per l'Head and Drive direi che abbiamo già parlato abbastanza. Andiamo sull'Oracle, che è questo, che abbiamo due controlli, distortion o crunch, quindi abbiamo lo stesso concetto qui. Partiamo da metà. Solita cosa, punto di clipping è più basso, quindi se faccio questo devo abbassare il volume. Vengono fuori un pochino più le medie, no? Come faceva il GCM 800, mi sembra. Quindi posso decidere, tengo più vuoto e vado ad aprire di qua. Allora, qui si sente veramente tanto questa scelta costruttiva di lavorare sul contenuto e la distorsione delle armoniche piuttosto che sulla saturazione totale. Qui sono col voice a zero e il tono abbastanza aperto. Apro, chiudo di qua. Vedi che come è cambiato proprio il suono, si è distorto di sopra.
Quindi quando vado a fare questo tipo di saturazione e apro tanto il voice, quindi come ho detto l'equalizzazione parte e siamo qui, cioè molto largo, molto guadagno sulle parti acute, ho la sensazione di avere come se ci fosse un Marshall a manette imballato. E qui siamo nella parte crunch. Andiamo nella parte distorsione dove si abbassa e ho ancora di più questa roba. Al tempo stesso però ho anche una versatilità, adesso ci sembrerà scuro perché sono andato giù molto. Mettiamo tipo una cosa così. Troppo sinistro. Facciamo un lupettino. Scusa, devo fare così. Quindi cosa succede? Che ho all'interno dello stesso pedale tanti timbri. Ho un pedale, mi fa un suono così. Molto aperto di sopra ma poco saturato all'interno delle voci. Al tempo stesso posso andarlo ad aprire ma avere più contenuto di saturazione all'interno. Quindi scendo di qua, salgo. E quindi è forse questo che fa sì che insomma che l'Oracle sia e anche il pedale più conosciuto di Cesare. Andiamo sul Leadstar, che è questo, che è un pedale bello arrabbiato e ha una concezione tra virgolette più nei canoni rispetto a quelli che vanno molto fuori come l'Edendrive e l'Oracle, e quindi abbiamo qui i 3 punti di clipping soliti, quindi è inutile che ve lo spieghi. Questo si sente nella parte vintage, è come se passasse sempre un pelino di diretta. Se vado a mettere un delay, senza, cioè quando vado sulla parte modern ho proprio un distorsore stile Marshallone a manetta. Se abbiamo lavorato molto aperti con gli altri pedali, quindi questo ci sembra un po' chiuso, ma non vorrei andare sopra da qui. Questo è un altro trucco purtroppo, che quando si fanno i suoni ogni tanto bisognerebbe fermarsi, perché l'orecchio tende ad abituarsi di più alle frequenze acute, quindi in realtà ogni volta che noi andiamo su e apriamo le frequenze acute e sentiamo del chiaro, quando torniamo indietro ci sembra di avere meno. Quindi il consiglio è, quando siete a casa che vi fate i suoni, ogni tanto fate uno stop, ascoltate altra roba, prendetevi un caffè, andate fuori, vedete gente, insomma uno stop, e poi si torna, perché altrimenti si rischia che in realtà si cominci alla mattina a fare un lavoro e il suono è un certo tipo, si arriva alla sera il suono è chiarissimo, e quindi questo deve stare all'occhio. Quindi significa che prima abbiamo sentito dei suoni chiari, adesso questo ci sembra scuro, ma scuro non è sicuro.
questo caso, se vado nella parte centrale, dove ovviamente tolgo la parte di clip e si alza tanto il volume, sento questo tono che sembra un pre-gain, mi dà Allora andiamo a sentire invece lead star, andiamo a sentire il chorus. Prima l'ho attaccato perché era qua, eccolo qua. Allora il chorus a me ricorda vagamente, insomma, la sonorità dei chorus più belli analogici, quindi dai vari Arion piuttosto che il Choral Flange di Fulton, eccetera. E questo qua, ok, vediamo se si vede. Ok, non si vede, devo spostare la pedaliera. Ok, eccoci qua, siamo qui. Allora abbiamo rate, depth, tono, mix e out. Qual è la cosa veramente furba di questo chorus? Che Cesare ha messo, oltre al solito rate e depth, il tono che ci permette di decidere su quali frequenze vogliamo che lavori di più la modulazione, il mix per decidere il mix tra l'effetto e il suono diretto, e poi l'out, perché a seconda di quello che noi andiamo a fare potremmo perdere del volume. Quindi io lavoro in questo modo di solito, scelgo la velocità, mi piace che sia un po' più chiaro, abbasso il depth, giù col mix, perdo del volume, lo recupero, eccoci, metto un pelo di questo, mi vado a prendere, anzi no, mi vado a prendere questo, il chorus è molto bello, è molto naturale, molto caldo. Se sento che è troppo chiaro, abbasso il tono, guadagnerò un po' di volume, alzo un po' il mix, il rate e il depth e viene fuori di più. Non perde mai di presenza o di tuning, cioè quindi questo così è un po' un excursus su questi 4 pedali italiani, quindi mi raccomando, andate a informarvi sul sito di Cesare, di Kor, quindi è scritto KOR pedals.com, e ci sono già anche scritto, ci sono gli indirizzi dei rivenditori che ce l'hanno anche in Italia, anche perché credo che dobbiamo cercare di sostenerci, no, tra noi italiani, ma ovviamente avete la certezza che se io non li ritenessi buoni non farei mai un video di questo tipo consigliando di andare a provare dei pedali che non siano buoni. Quindi bravo Cesare, sono molto contento che sia una di quelle persone in gamba, perché lui sa della mia amicizia con Brunetti, che io utilizzo i prodotti di Marco Brunetti da tantissimi anni e lui dispensa sempre bei complimenti, che non è un dettaglio piccolo, perché purtroppo tra i produttori, ma così come tra noi, tra i musicisti italiani, è più facile sentire parlare male degli altri piuttosto che bene, invece sentire che tra colleghi persone si stimano e parlano bene uno dell'altro a me fa sempre molto piacere, e quindi vi invito ad andarveli a provare o a vedere intanto il sito korpedals.com. Ci vediamo al prossimo lunedì e va bene, ciao!